La scatola è la scatola. Che non lo fate, sceriffo? Sono bravi ragazzi, sceriffo. Gente onesta. Lavorano come bestie tutta la settimana. Sapete com'è? Oggi è stato giorno di paga e un bicchiere in più li ha messi di buon umore. Ma se gli agricoltori attaccano briga, non si tirano indietro. È volato qualche pugno, ecco tutto. Quindi, sceriffo, sarà bene che lasciate in pace me e i miei uomini. Mettetela come volete, maggiore. Questo è l'ultimo avviso per voi e i vostri rubagalline. Che avete detto? Rubagalline. Avete uno strano modo di fare il vostro lavoro, sceriffo. E non mi piace. Sentitemi bene. Si può sapere che cosa t'ha preso, Jeff? Lo sceriffo comincia a seccarmi sul serio. Ed è troppo stupido per valutare la mia posizione in questo paese. Comunque imparerà a sue spese. E non mi piace. Grazie a tutti.